Musica Le banane con le macchie non sono nemmeno veri banane Musica Quella banana non era sufficiente Ma sugli alberi non ce ne sono più di quelle buone Le banane insufficiente ne erano Donkey Kong molto arrabbiate Ma tu ti sei mangiato tutte le banane della giungla Fooooome Donkey Kong il film è offerto da le banane di Bongo Scopri la scimmia che è in te Musica Ciao ricordati di iscriverti al mio canale e condividere i miei video E da oggi potrai supportare il mio lavoro tramite sistema di abbonamento Ricevendo vantaggi e incredibili anteprime Ciao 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 Ciao